Sto un po' arrabbiato Perché? Perché te ne vai E non voglio che te ne vai E anche io voglio andarmene Eh, lo so, fratello Ma è la cosa giusta da fare Ti ricordo come il ragazzo quando si traduva Io non ti capivo Perché mamma capisce? A poco Pensavo Pensavo fossi un camorrista la prima volta Con quella maglietta sporca di sangue Mi piacerebbe un piecor E chi l'avrebbe detto Che saresti diventato il mio miglior amico Perché è questo che sei capo E tu invece non sei un amico Tu sei un frato Perché state vicino a me E' un momento più brutto della vita amico E io che non mi ho scorto E tu mi hai salvato la vita Grazie Grazie davvero Grazie davvero Pino Eh sicuramente Cardio E rosa E chi lo sa Chi lo sa Perché ti Senti Me lo fai un piacere Sì Mandi qualche foto di futuro a Tio Filippo Aspetta Aspetta Ti Stai sicur Grazie Grazie A ti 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 voglio bene Fratello Poi ti voglio bene Gliati Stai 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 Grazie.